RITA Perchè non reagisci invece? No! Prima c'è la paura Poi il rispetto È sempre andata così in passato Per tutte le rivoluzioni E andrà così per tutte le rivoluzioni future Qualunque cosa succeda fra noi stanotte dovrà rimanere un segreto Non dovremo mai parlarne Pena la morte Giuri solennemente di consacrarti alle sorelle Foxfire Di accettare la loro visione del mondo e di non tradirle mai neanche sotto tortura Sì, lo giuro Lo giuro Non riesco più a gestirla È fuori controllo Svegliatevi tutti! Possiamo fare qualunque cosa Vi ammazzo figlia di Susana Dobbiamo trovare una soluzione Tutte insieme Cazzo, non era questo il mio sogno Io morirei per voi Questa corte non ha il potere di giudicarmi Non permetterò mai più che qualcun altro controlli la mia vita Questa è... Questa corte non è un'unico